Andiamo a vedere le fasi di lancio. In avvio veloce swing del Ronco che conquista il comando nei confronti di Sinergia OM. All'esterno sbaglia invece Spirit Piz che porta molto Numero al largo 4 Sinergia OM squalificato. Numero 5 Spirit Piz squalificato. Piegata. Numero 8 Sassobre Light squalificato. Situazione non cambia, Sinderonco in vantaggio mentre Sofort si impegna in terza ruota in seconda numero posizione 11 sempre, Shalom Ababa squalificato. Sofort RL dopo 400 metri di gara in 32 attacca e si avvantaggia all'imbocco della piegata per scendere alla corda proprio a metà della stessa. Completati 500 metri di gara con Sofort nuovo leader debuttante con in sediolo Andrea Farolfi. 46 per i 600 iniziali, vediamo all'esterno la mossa di Solitario Jet che si trascina, Shaftcam, Solitario Jet gradualmente avvicina Sofort RL, Shaftcam nella scia, poi a largo anche Samba di Ruggi che accenna la terza ruota mentre in terza posizione in corda rimane Sanfuego Jim. 1-1-8 il passaggio agli 800, insiste all'esterno Solitario Jet. Numero 10 Soniaz squalificato. Alla corda in seconda posizione Swing del Ronco seguito da Sanfuego Jim, intanto 1-18-1 per i 1000 metri iniziali. Sempre terza ruota per Samba di Ruggi, intanto sta attaccando Solitario che passa a 500 dalla conclusione. Cala invece Shaftcam e così è Samba di Ruggi che si sistema ora e cerca di sistemarsi in seconda posizione ma deve subire il rientro di Sofort RL, intanto ha preso il largo Solitario Jet, netto margine di vantaggio all'ingresso in dirittura d'arrivo, ultimi 150 metri di gara per Solitario Jet che ha tre lunghezze di vantaggio su Sofort RL. Solitario deve soltanto controllare la situazione nel finale. Solitario Jet viene a concludere. Prima vittoria per Solitario Jet, il secondo posto per un ottimo Sofort RL, al terzo dovrebbe forse essere riuscito a prevalere Swing del Ronco. 1.17 il ragguaglio conclusivo, 30.5 a chiudere, 15.4 la retta d'arrivo. Il successo per il favorito Solitario Jet in sediolo Marco Stefani per il training di Vincenzo Tufano. Allevamento Toniatti, dopo diverse prove, dopo le ultime due in cui...